Roberto Betto, presidente di CIA Padova. Parliamo delle elezioni dei consorzi di bonifica, ci si appresta ad andare a votare questa domenica. La parola fondamentale, la parola d'ordine è custodire il territorio. Sì, assolutamente un tema importantissimo, quello di cercare di custodire e difendere il nostro territorio. I cambiamenti climatici negli ultimi anni stanno avendo dei risultati drammatici nei confronti della collettività, del mondo imprenditoriale, dell'agricoltura. Quindi voglio rinnovare e dire alle persone che si presentino ai seggi per votare e dire anche la propria parola, perché oggi è più facile criticare, ma quando non si è presenti, non si è partecipi di un gruppo, di una squadra per risolvere i problemi, poi non si può solo criticare. Quindi partecipiamo, andiamo a votare, andiamo a votare, andiamo a votare. E poi fondamentale è la questione degli indennizi che non sono arrivati alle persone che appunto hanno fatto richiesta, ma sono invece arrivate le cartelle esattoriali. Sì, voglio ricordare che nell'anno 2014 nella Bassa Padovana sono stati colpiti per ben 2 volte da grandi alluvioni e i nostri agricoltori hanno subito dei danni grandissimi, sia allevatori che produttori agricoli. Il mondo politico aveva promesso di alcuni indennizi che non sono mai arrivati, anzi oltre a non arrivare gli indennizi, quando è stato ora di pagare i consorzi di bonifica sono arrivate anche le tasse da pagare. Ricordiamo per che lista votare. Bisogna votare per Agrinsieme, Bonifica Territorio Ambiente, a dimostrazione che le nostre associazioni di categoria, la Confederazione Italiana Agricoltori, Coppagri, Confagricoltura e altre associazioni di sindacato del territorio padovano sono riuscite a fare squadra, a mettersi insieme per raggiungere gli stessi obiettivi: difesa del territorio, tutelare, custodire e cercare di dare alle nuove generazioni un territorio migliore di come l'abbiamo ricevuto.